Questo che vi faccio vedere invece è il fiore della Silene vulgaris, guardate qua, che ha il classico calice a palloncino e poi questa corolla bianca, il calice di solito è verde, rosato, con delle nervature molto evidenti. Questo calice veniva, ma ancora adesso, viene scoppiato o sulla fronte o tra le dita dai bambini e per questo uno dei nomi della Silene vulgaris è proprio sciupiti, schioppettini, proprio per il gioco che si faceva con i fiori. Eccoli qua i fiori, Silene vulgaris.